ti metto in imbarazzo? No. Se ti interessi a me vuol dire che cominci a interessarti a te stesso. Io non sono interessante. Ma certo che lo sei. Sei bello, intelligente. Smettila di prendermi in giro. Ma sì, te lo assicuro. È tutto là dentro, ma sei incapace di vederlo, di farlo uscire. Ci provo, ma... Ma non è facile. E invece è facile. Vieni e vedrai. Guarda nello specchio e dimmi cosa vedi. Guarda nello specchio, ho detto. Che cosa vedi? Vedo una donna stupenda. Grazie. E accanto a lei, che cosa vedi? Non lo so. Ah, bene, fai progressi. Tu dici? Sì, prima vedevi solo merda. Adesso almeno non vedi niente. Vuol dire che hai fatto pulizia. Ma ora dobbiamo metterci qualcosa in questo niente. Non si può lasciare così. Su, guarda bene. Davanti a te. C'è niente che ti interessi in questo bel viso. Non molto, no. Guarda bene nei tuoi occhi. Che cosa vedi? Un certo garbo. Oh sì, ce n'è molto. E poi? Gli occhi non sono male. C'è bellezza, esatto. Sono belli. E poi? Forse anche un po' di dolcezza. Oh sì, molta, sì. E c'è amore? Sì. C'è molto amore, sì. Troppo, forse. Se è troppo, facciamolo uscire. Dimmi che mi ami. Com'è? Non mi ami? Sì. Perché? Insomma, provo un certo affetto, però può essere anche amicizia. Che... Mi ami o non mi ami? Dal primo giorno. Dal primo istante. Beh, allora dillo. È difficile dirlo. Lo sai perché? No. Perché a te non l'ha mai detto nessuno, vero? È difficile amarsi se nessuno ti rimanda l'immagine. Sì. Ti amo, André. Visto? Hai ricevuto amore. Adesso puoi dare amore anche tu. Forza. Ti amo, Angela. O comunque ti chiami. Hai ragione. Dillo ancora, senza il nome. Ti amo. Bravo. E adesso guardati bene e dillo. Non ci riesco. Sì che ci riesci. Guarda il tuo corpo, straziato dalla mancanza d'amore, di fiducia. Non vedi che merita che qualcuno si occupi di lui? Allora, non lo rifiutare questo corpo ferito, che ti ha sopportato per tanto tempo, senza mai lamentarsi. Digli quanto è importante. Quanto conta. Dagli ciò che merita. Ti amo, André. Ti amo. Sono fiera di te, André. Bene, andiamo a mangiare? Io ho fame. Che diavolo, pensi sempre a mangiare? Hai carenza d'affetto. Ehi, non cominciamo a confondere i ruoli. Hai ragione.